Tanti anni fa, quando ero un appassionato collezionista d'arte, andai al museo di Zon per... prendere in prestito una famosa statua di Mar, il fondatore di Heaven City. Questa statua aveva fra le mani la chiave di rubino della città, un artefatto fantastico di rara bellezza. Eh, naturalmente, di incommensurabile valore, ok? A me piace un sacco l'arte! Mentre stavo facendo sparire la statua attraverso le fogne, un tremendo temporale ha devastato e allagato tutto quanto. La statua e cinque dei miei uomini migliori sono stati spazzati via! Ma è terribile! Già, una tragedia immane. Non immaginate quanto mi manchi quella statua. Le fogne sono talmente piene d'acqua e di teste di metallo che non posso mandare nessuno a recuperare quell'artefatto. Ma tu sei molto speciale, Jack. Tu puoi farcela, lo so. Jack? E io chi sono? Lo scemo del villaggio? Eh, no, di certo! Adesso infilatemi, prosciugate le fogne e trovate quella statua sul fondo. Portatemi subito qua la chiave di rubino e potremo aprire le porte di tutti i nostri sogni più belli e segreti! Ok, un'altra gita nel fango, ho capito. Non per infierire, ma quella roba marrone non è esattamente soltanto fango. Battugliamento, settore 9. Attenzione, sono a piedi! Passo al settore successivo. State sicuri, distruggerò le teste di me. Attività sospente in questo settore. Ripo, lo hai vietato. Ripo, lo hai vietato. Benvenuti a città rifugio. Esci dalla zona di sicurezza. Ripo, lo hai vietato. Ripo, lo hai vietato. � Oh! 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 Grazie a tutti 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 Wow, l'ho presa Che cosa faresti senza di me, vero Dex? Beh, penso che probabilmente non sarei alto mezzo metro, peloso e costretto a girare per le fogne senza neanche un paio di pantaloni Vi prego, vi prego, datemi dei pantaloni Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti